talmente allegro. Ero al teatro, al ricreativo. Recitavano una commediola divertente. Oh, così divertente! C'era una ragazza nella commedia e poi c'era un giovanotto che voleva sposare la ragazza. E poi c'era della gente che voleva opporsi al matrimonio. E poi dell'altra gente che era favorevole al matrimonio. Insomma, non ricordo più bene come andassero le cose, ma i due finiscono con lo sposarsi. E a questo punto che sono contenti. Ma contenti! E cantano un'aria. Ma un'aria! Comunque, nell'uscire dal teatro ero talmente allegro. Una commediola così graziosa. Faceva un freddo. Tiro sul bavero. Cammino in fretta. Beh, c'è un'ora di strada dal teatro a casa mia. Arriva al portone di casa mia. Suono. Il portinaio ci mette tre quarti d'ora ad aprire. Finalmente! Salgo le scale. Accendo la candela. Mi spoglio, butto il cappotto su di un mobile. I calzoni su di un altro. Mi infilo nel letto. E mi addormento. La mattina mi sveglio. Tempo meraviglioso. Avevo un raggio di sole nel naso. Salto fuori dal letto. Tuffo la testa nell'acqua. Mi asciugo. M'annovo le cravatte. Ero così allegro. Bussa alla porta. Vado ad aprire. Il portinaio! Ah, siete voi! Mi avete fatto aspettare ben a lungo davanti alla porta di casa ieri sera! Che cos'è? Una lettera? Versailles! Dio mio! La mia povera zia! Gravissima! Il cappello, il cappotto, l'ombrello! Scendo! Per strada fermo un fiacco! Cocchiere! Stazione San Lazzaro! 5 franchi di mancia! Arrivo alla stazione! Dimentico addirittura l'ombrello! Per chiudere lo sportello, ma ho il biglietto. Eccomi finalmente in treno. Povera zia, voglio tanto bene alla mia povera zia, anche se è diventata mia zia per matrimonio. Arrivo. Mi muore tra le braccia. Oh, è una desolazione. Questa vita mi annoia. Ho dovuto correre dappertutto. Dichiarazione. Biglietti di partecipazione. Come mi secca questa musica. Mi seguì quest'aria anche mentre accompagnavo la mia povera zia all'ultima dimora. Il quincagliere mi diceva: siete molto rattristato, signore. Oh, non me ne parlate. È orrenda quest'aria. Ma visto che non mi vuoi lasciare tranquillo, mi servirà ad esprimere il mio dolore. Ho perduto la mia povera zia. Perdendolo, ho perduto tutto. Mi lascia una piccola rendita. Mi basterà soltanto per
vestirmi a lutto. Le ho fatto fare una bella bara, perché ci si muova a suo agio, perché ci si muova a suo talento, beh, chi sta stretto non è contento. Insomma, era finita. Salgo nel treno, che fischia, che parte. La testa mi scoppia, oppia, arrivo alla stazione, ore, di sarasar, come matto, atto, ma quest'aria, aria, passo la gente a spintoni, imbocco una strada di fronte, una a sinistra, una a destra, ponte, guardo l'acqua, non voglio più cantare quest'aria, morire, mi butto giù in acqua, mi annego, quando sono rivenuto ero al posto di soccorso degli annegati e degli asfissiati. I miei vestiti stavano asciugandosi davanti al fuoco. Ho sentito qualche cosa che mi saliva alla gola. Ho restituito acqua, ma mi è rimasta.